Videopoesie e tramonto a Fregene Gli animi squandidi delle genti del bene Mi rivolgono un sorriso verbargo Ma io voglio continuare per la mia futura strada Che conduce alla finitezza di me Il sole e la luna grideranno Giorno e notte i miei passi Così dolenti del lungo viaggio Ora il tutto e il nulla Ed il niente l'onipresente verità Che sgorga dalle nostre menti e dalle nostre labbra Con noi strugge il presente e il passato E la maniconia ci strugge la mente Per non saper discernere il sogno della realtà Ma il biancordio del nostro sguardo Così abilito ed assoluto per la ricerca Non si sposerà sui mestini sorrisi E sulle vani speranze Eppure il progetto di noi Calcolato secondo natura È l'unica verità È l'unica vanità di noi stessi Grazie a tutti Grazie a tutti